Mogliano Veneto in fermento, le prossime amministrative stanno mobilitando l'intera città e il Vignognolon è il primo candidato alla poltrona di sindaco per la lista Cambia Mogliano. La coalizione di sinistra va alle primarie il 19 gennaio, mentre il centrodestra sta decidendo se unirsi in un'unica coalizione attorno a una figura di leader. Lo stesso sindaco uscente Giovanni Azzolini non nasconde la speranza che si possa costruire una squadra con Lega Nord, Forza Italia e Nuovo Centrodestra insieme alle civiche che da sempre hanno sostenuto il primo cittadino, e alla guida di questa coalizione potrebbe esserci un altro candidato. Bisogna avere il coraggio anche di fare un passo indietro. Io sono pronto a farlo se trovo per esempio un giovane talentuoso che abbia le capacità di fare il consigliere comunale, l'assessore, perché no il sindaco. Non ho voglia di ricandidarmi per forza, così come invece vedo dalle altre parti tanta voglia di candidarsi anche da parte di chi è già stato clamorosamente bocciato alle scorse elezioni. E allora il primo cittadino lancia una nuova idea: l'amministrazione potrebbe diventare un tale scout per i nuovi politici, organizzare una giornata dedicata ai giovani e riuscire a individuare quelli capaci di amministrare la città, ragazzi che possiedono il P-Factor, il fattore politico come lo definisce il sindaco. Fare una selezione, un vero e proprio talent su chi ha la capacità di poter essere consigliere comunale, assessore o sindaco. Selezionare giovani dai 18 ai 28 anni che abbiano delle qualità. E intanto la battaglia per l'abrogazione di parte della legge Merlin continua. Il primo cittadino di Mogliano Veneto ha scritto a tutti i consiglieri regionali d'Italia affinché promuovano il referendum. Qualcosa di nuovo c'è, la Regione Lombardia ha posto all'ordine del giorno questa proposta, spero poi sarà seguita anche dal Veneto, perché no, dall'Emilia, dal Friuli, insomma da almeno 5 regioni della nostra Italia.